stasera sono con voi perché tanti amici mi hanno chiesto la spiegazione per quello che riguarda la canzone che ho fatto, Dio è la luce dell'anima. Allora, in questo mondo ci sono delle parole che noi pronunciamo, hanno sempre tanti significati. Una parola può avere un significato energetico, spirituale e un significato secondo il mondo. Per esempio abbiamo la parola avere. Allora, il verbo avere che noi conosciamo, alcuni nel mondo diciamo che no, il verbo avere significa possedere, ma energeticamente, spiritualmente il verbo avere significa la vita di Eva. Perché nella parola avere, ave significa Eva, re è la vita. Significa che avere significa la vita di Eva. Allora, prendiamo quello che dice la Chiesa. La Chiesa parla di Ave Maria. Allora, la parola Maria, quando noi vediamo energeticamente la parola Maria significa amare, non ha l'altro significato amare. Quando entriamo ancora nella profondità, amare significa, Maria significa ricevere il fuoco della vita o la luce della vita. Allora, quando la Chiesa dice che Ave Maria, significa soltanto che la Chiesa si dice Eva riceve la luce della vita. Allora, chi è la luce della vita? La luce della vita è Cristo, perché la parola Cristo significa la luce interiore. Allora, abbiamo anche l'altra parola simile che parla della stessa cosa. La parola, per esempio, abbiamo la croce. Che cosa è la croce? La croce non è il pezzo del legno che vediamo, no. La parola croce significa cuore. Se vediamo l'esempio, Cristo dice così: colui che non porta la sua croce non può essere il mio discepolo. Allora, io ho fatto il ragionamento, ho visto che la parola porta significa naturalmente che ruolo fa una porta? La porta fa che rinnovare le entrate e rinnovare le uscite. Allora significa che Cristo dice la parola colui che non porta la sua croce significa che colui che non rinnova il suo cuore secondo la vita del Padre non può essere il mio discepolo. Allora la parola non può essere il mio discepolo significa lo Spirito di Dio non può rinnovarlo dal cielo. Allora la parola croce significa soltanto cuore. Portare la croce significa rinnovare il cuore. Allora la stessa parola, quando Cristo dice che tu sei roccia, su questa roccia costruirò la mia chiesa. La parola roccia che significa? La parola roccia è il cuore. La parola roccia è proprio il cuore. Allora quando entriamo, questo ho parlato perché non ho una lavagna, perché dovevo dimostrare anche secondo la scrittura come è scritto la parola cuore e croce. Allora, quando dice che su questa roccia costruirò la mia chiesa, ma che cosa è la chiesa? La chiesa, tutti gli uomini hanno la chiesa dentro di loro, perché la parola chiesa significa fuoco interiore. Io non guardo il dizionario, il vocabolario per dire che no, il significato secondo il latino o greco no, perché non sono le prime lingue del mondo. Per sapere le prime lingue bisogna vedere dove il mondo è iniziato. È lì che si può dire che si trova la prima lingua. Allora, quando si parla per esempio di una città, dove la città si inizia? Una città si inizia al centro e il mondo è la lingua originale del mondo, è una lingua che le persone, il primo uomo ha iniziato a parlare. L'uomo lì era al centro del mondo. Io non ho fatto la geografia, bisogna chiedere. Io non ho fatto la geografia, bisogna chiedere ai geografi. Si chiama il meridiano di Greenwich, dove passa, dove si incrocia con la linea dell'equatore, dove si trova. Per lì è lì proprio che si può trovare il centro del mondo, è lì che il mondo ha iniziato, è lì che si trovava la prima lingua. Allora, quando io ho fatto i significati delle parole, tante persone mi stanno chiedendo: ma Giulio, amici di Giulio, dove hai trovato questo significato? In latino che significa? In greco? Ma no, io non parlo latino, io non sono greco. Se voglio dare il significato, darò il significato secondo l'ispirazione della mia lingua.
La mia lingua è una lingua molto spirituale, lingala, è una lingua che spiega le cose come sono. Posso darvi un esempio. Nella mia lingua, quando si dice mapata, mapata significa il cielo. Allora, dentro la parola mapata abbiamo mappa, mappa significa pane. Allora, direttamente quando si legge nel Vangelo Cristo dice no, io sono pane sceso dal cielo, ma nella mia lingua si parlava già mapata, significa pane del cielo, del Padre. Significa che le lingue hanno una grande forza energetica. Colui che capisce una lingua può capire tante cose, bisogna vedere e fare una riflessione come io faccio ogni tanto. Che cosa faccio io? Quando vedo una parola, faccio come un giudice. Il giudice per interpretare una legge, cosa fa? La prima cosa il giudice fa, legge proprio il testo della legge come è scritto e poi fa una interpretazione analogica, fa riferimento alle altre leggi e poi cerca anche a sapere l'intenzione del legislatore, che cosa il legislatore voleva facendo quella legge. La stessa cosa io faccio per interpretare delle parole. Prendiamo un esempio, la parola comiso. Allora, io secondo la mia interpretazione la parola comiso significa trovare Dio dentro il tuo cuore, cercare Dio dentro il tuo cuore. Perché? La parola comiso, abbiamo co, è un infinitivo, si può sostituire con tanti verbi, o fare, trovare, avere, e poi mi che cosa è? È un pronome che dice, si può dire anche me, si può dire anche io. Quando l'uomo pronuncia la parola io, significa che afferma il Dio. Allora abbiamo la parola zo. Che cosa è zo? Come lo zo. La parola zo indica il principio di interiorità, qualche cosa di dentro. E per questo per noi gli uomini, quando si parla della parola di interiorità dentro, vediamo di più il cuore. È lì che l'uomo parla di più del cuore, qualche cosa di dentro, dove si risiede anche l'anima dell'uomo, tutto questo di dentro. Per questo ho detto che la parola comiso significa trovare Dio dentro il tuo cuore, cercare Dio dentro il tuo cuore, sviluppare Dio dentro il tuo cuore. Abbiamo visto che la parola cuore è una grande parola. Allora, per oggi, tanti amici, finiamo qua. Speriamo che prossimamente vi darò ancora l'altra lezione per aprire a tutti coloro che vogliono la verità a capire come sono fatte le parole. Arrivederci.